Chiesa e
spettacolo sono l'ensemble dell'Armonia Veneziana, canteranno, reciteranno e suoneranno con costumi d'epoca. Artisti saranno pianoforte a quattro mani, le artiste Maria Rita Schenato e Maria Beatrice Boscaro, violinista Serena Cè, narratore Massimo Senegato. Prima di iniziare lo spettacolo vorrei chiedere a tutti di poter silenziare il telefonino in modo che non disturbi durante lo spettacolo. E allora a tutti buon ascolto. Signore e signori, buonasera. Che inverno sia, qualcuno potrebbe immaginare, ma sarebbe sufficiente comprendere dal piegamento geloso che altro non sono che l'incarnazione del grande Antonio Vivaldi. Applauso di cacciare. Perché sono la luce da un lieve incidente che grazie a Dio summa Dei, gloria, grazia, in nomine Padre. Sapete che sono anche stato prete, no? Quindi la Candida! Cosa è successo? La Candida? Oh, Madonna Santa, scusate, la deve dire un secondo, cosa è successo? Maria Santissima. Candida, cosa è? Ho detto appressante, canti tutta la settimana. Azienda che sceglierà un nome latino, perché sapete che del mito monaci, bellissimo, dopo se vai se in romano, se vai Teresa, se vai qui da Roma, e insomma tutti quelle persone arrivano, infatti te dico, alla fine si andava via Eselin, e si andava via, sei che 60 anni qua, e si andava via la figlio, il grande, il figlione della sua potestà, e qua pressando siete qui non sotto a quelli del padre e sotto a noi altri ministeri e si sta un bel periodo solo che dopo questo studio che su dentro insieme pressando Io l'ho pressata a te perché quando passava là di gente da Dio infatti pressava se chiamava Sude anche da poterà e qua e fuori da guardi già i tocchettini dei giudizi pensa che storia. Ma tu cosa ti hai camminato? Cosa ti è successo? Ieri sera quando sono andata Racconta il mio Mocenigo, sono venuto in Dio, nessuna guardata, non sembrano persone che però sono pescaroni, sono tutta moglie. E adesso come si apre? Adesso proviamo ancora. Basta. No, fermo un attimo. Il piano. Fermo così. Prova a cantare di nuovo. Ma non c'è parola, questa gente non è. Aspetta. È raffreddore. No. Covid 45, 35, 19, 20, 21, tutti gli avvisi in Italia Covid. Lo sapevamo anche un attimo, non sapevi. Allora, fermo così. Adesso dobbiamo sentire leggera la cosa. Benedetta dall'uomo perché li ho chiamati così? Perché quando io mi trovavo all'ospedale della Pietà erano tutto a fanelle, tutto abbandonato. Ecco un applauso a Benedetta. Venivano in mente così, Benedetta, Santina, Candida, ma sempre della pietà
codesto vostro modo di nomenclare le fanciulle e i garzoncelli non est opportunum, dissi io al mio alto consesso. Perché non gli insegniamo loro uno strumento o a cantare, insegniamo la musica, perché così con la musica trovano la propria emancipazione, no? E quindi si evolvono e si liberano. E da quel momento ho deciso io di chiamarle, lei ad esempio è Candida dalla Viola. Va bene che perché l'Inps continua a telefonarmi. Ecco. Quanti anni che fa questo? Lei è Benedetta, da questa Benedetta da che cosa? Dall'Oboe. E mi sono rivalito. Però dopo ti ricorderà di una, sono sicura che da quello. Dopo. Adesso, se voi, gentilissimo pubblico, ci permettete e ci date consegna, io vorrei far provare la fanciulla a ciò che le possano manifestare le proprie capacità canore nella tensione melodica e armonica del primo brano che cosa è preparato. Vedrò il mio diletto. Cosa è da spiegare? Il Giustino, maestro. Soffiò d'imperatore Giustone. Ecco. Giustano, la chiesa sono fama di economia studia. Che sei brava a cantare, ma La testa sono più. testa no. A che lo spiegare? Perché come tutti i giovani, non che piace studiare. E allora ho detto, come fermo a farli studiare? Che insegniamo le storie. Ad esempio, Giustino, chi è? Giustino è il papà dell'imperatore Giustiniano, 527-565 d.C. E è un personaggio che non aveva una grande importanza nell'ambito storico, se non per essere stato il padre di Giustiniano, ma l'abbiamo fatto rientrare attraverso quelle che erano le storie inventate nell'opera, che poi nell'Ottocento ci sarà il famoso scrittore Sir Walter Scott che recupererà i personaggi storici inserendoli in una finzione drammatica, cioè di azione, e creerà il romanzo storico. Ma il romanzo storico l'abbiamo creato noi ancora prima, nel Settecento, con l'opera. Giustino quindi è questo personaggio che, sospeso tra la realtà e la fantasia, aiuta l'imperatore, che te lo dico che si chiama Giustone? No, te lo dico, si chiama Atanasio. Quando no. Però quando ho studiato, se quello che non muore mai Atanasio. Esatto, e Atanasio praticamente questo imperatore bizantino diventerà poi imperatore a sua volta, così e nella storia vive questo momento, deve salvare da una fiera, cos'è una fiera? No, la fiera come intesa È la belva. È la belva, brava. Fermo un applauso perché Dai che cantiamo, sono orientati. e impara e capisce che lo salva e così può ottenere il regno da una parte e la sorella dall'altra. E nell'area adesso vedrò come diletto viene espressa questa gioia di diletto, da dilettura. Si scrive taccati, piacere, che ho detto tante volte, si scrive taccati, che vuol dire piacere. Vabbè. E lasciamo il dilectum vestrum la possibilità ora di sentire le capacità canoniche della mia bravissima Candida della Viola, accompagnata da Benedetta Dall'Oboe. Grazie. Oh
Sì, ha senso. Allora, quale miglior assenso un applauso per il calore? Ho saputo parlare. Ma come Tamerlano Zazazè? È come dire che la Schlange è la Meloni, cioè non ti puoi dire questa roba qua. La Boccia è storia non sta qua, stavolta la Boccia. Allora, l'opera si chiamava, era intitolata Tamerlano, che voi sapete che Timur-Lan era un capo mongolo, mongolo dovreste ricordarlo perché... Della Mongolia. Era un capo mongolo. Siamo nel XII-XIII secolo e questo qui con delle sue orde di conquista a un certo punto arriva a conquistare anche l'impero ottomano che era gestito dai Da gente che aveva ottomano. ma deve essere meglio che canta queste qua perché se ne sa proprio niente. Erano i turchi, gli ottomani, no? Erano i turchi e il capo, il sovrano dei turchi che non si chiamava re, come si chiamava il re dei turchi? Sì, buonanotte, il sultano è Bajazet, no? E quindi, come era uso quando compilavamo l'opera, noi la compilavamo dicendo il nome del protagonista, Timur-Lan Tamerlano, e il nome dell'antagonista. Poi al pubblico è piaciuto di più che rimanesse l'antagonista, Bajazet. E questo Bajazet viene fatto prigioniero da Tamerlano. Allora io ho ricostruito tutta la storia. Tamerlano voleva sposare, tra virgolette, perché siamo in chiesa, sposare. Fuori dalla chiesa si dice in altro modo. La figlia del suo rivale Timur-Lan. E a questo punto Tamerlano gli dice sì, va bene, tu sposalo, però a un certo punto la prima notte di nozze te ne occupi, no? E così siamo a posto e riprendiamo il trono. Timur-Lan Tamerlano viene a saperlo, allora caccia immediatamente la figlia di Bajazet e dopo alterne peripezie però perdona, ma Tamerlano è costretto, proprio vuole vendicarsi a tutti i costi, e allora Bajazet, che è rimasto in prigione, e rimango lì in prigione, viene preso e secondo la storia viene ucciso da Tamerlano. Ma io nell'opera ho fatto in modo invece che Bajazet passa il pugnale per uccidere Tamerlano e la figlia, poi in realtà la figlia non lo fa perché si innamora, no? E allora cerca di avvelenarlo, ma sbaglia il filtro amoroso e si avvelenarà lui. Ora ascoltiamo l'aria Sposa disprezzata, con il libretto da dire del conte Guido Piovene, ecco, ok, è bello, e dedicata al Farinello. Benissimo. Notizie storiche. Sposa disprezzata.
dato che tu hai scritto il Magnificat, basta quelle robe profane. È un omaggio a Dio, quel Domine Deus detto Gloria. E poi suoniamo e sta giù. Deo gratias quod Deo soli omnia gratias te. Amen. E ora non te che mi ha cominciato a parlare in greco ancora, no? No, per il momento no. Allora, Magnificat. Ti ricordi cosa vuol dire Magnificat? Sì, rendere grande, magnum facere. Oh, bravo. No, Applauso. Difatti, col Magnificat, Maria dichiara di partecipare all'atto salvifico e quindi al piano soteriologico di salvezza operato da Dio attraverso l'incarnazione di Gesù Cristo. E quindi magnum facita, anima mea magnificat dominum, vuol dire la mia anima fa grande il Signore. Cioè, per farlo grande vuol dire che sta collaborando alla grandezza divina. Sentiamo allora dal Magnificat. Qui è respexit. Qui è respexit, umilitate, ancille sue. Humilitate,
Bene, e adesso il brano successivo. Domine Deus. Domine Deus dal Gloria. Gloria. Uno detto Gloria, te siete qua. E abbiamo preso la dossologia, no? Si chiama dossologia, cosa vuol dire? Doxa in greco, gloria, fama, onore, e leggo, raccolgo, da cui poi quando raccolgo le parole, logos diventa la parola. Quindi la dossologia è rendere gloria a Dio. E sappiamo che la dossologia si divide in due parti. Dossologia maggiore, che è gloria molto esteso, quello che è ormai non si recita neanche più, ho saputo che nelle vostre chiese non si recita più se non alla messa, ma nelle case si recita qualche volta la dossologia minore, tagliando tutta la parte, noi ti lodiamo, ti benediciamo, perché? Perché invece va tenuta presente, perché rendere gloria a Dio vuol dire sempre avere consapevolezza di far parte di quel piano salvifico che aveva iniziato Maria. La dossologia adesso è del Domine Deus.
questa è la mia fanciulla preferita nella quale mi sono compiaciuto, e quindi perché? Si chiama Anna Maria del violino, si vede che ragazzo è. E quando la sentirete suonare capirete perché anche il cuore di questo povero sacerdote batte appena sente la melodia. Perché vedete? Ti ricordati, sa, che ti saprete. Ma non ti capite, per anche altra volta, non capite a essere discontenti e disrabiati. Perché? E lei è la melodia, loro sono l'armonia. L'opera che io ho composto, opera 8, che si chiama A prosciutto e funghi. Ma no, il cimento di armonia Ma dell'invenzione. mi piaceva prosciutto e funghi, però sinceramente. No, 4 stagioni. È capricciosa Basta, neanche. maestro. 4 stagioni. L'opera che si chiama, adesso fa parte della raccolta, il cimento dell'armonia e dell'invenzione, cioè la gara tra l'armonia, parte fondamentale della musica, e l'invenzione, che è questa melodia, che è la melodia, ed è rappresentata da questo meraviglioso strumento, da questa meravigliosa fanciulla. Insieme eseguiranno le 4 stagioni. E io l'ho voluta accompagnare anche da un sonetto, perché per prepararle. Giunta è la primavera e festogetti la salutano in coro gli augei con lieto canto. Primo momento che sentite e i poviti al mormorar dei zeffiretti con dolce mormorio scorrono intanto. Oggi c'è un cambiamento nella musica. Vengono coprendo l'aria di nero ammanto e lampi e tuoni a festeggiare le letti. E poi un altro momento, indi, tacendo questi, cioè lampi e tuoni, gli augelletti tornano di nuovo al loro sonoro.
di pastoral zampoglia il suon festante, danza le ninfe, danza il pastor del tetto amato all'apparir di primavera brillante. benedetta dal Signore, è benedetta da tutti, giusto? Benedetta. E per adesso voglio vedere se si preparava. Come dice Aristotele nel suo trattato per il musiches, che aveva insegnato che Gordito mi da studiare, cosa dice? Dice musiche ton schematon onton mimesis estin. Cosa vuol dire? Non mi ricordo il greco adesso, che è cosita. Che volta che ho detto onton, mega sbagliato, mega detto sporco. La musica è la limitazione delle disposizioni naturali, fisiche
morale. Adesso nell'estate noi dobbiamo far sentire a questo favoloso pubblico è il caldo dell'estate, l'afa che non si respira. Adesso vi do questa indicazione qua, poi stamattina, squarta, il paccio di Santa. E fa come che fa bravo che mi ascolta. Sotto dura stagione, dal sole accesa, langue l'uomo, langue il gregge e arde il pio. Primo momento. Scioglie il cucco, il cuculo, bravo. Che fa? Scioglie il Che mi cucco. fa sentire? E dopo fa sentire il cuculo. Adesso lo fa sentire. Dopo sentirete. Scioglie il cucco la voce e tosto intesa canta la tortorella, canta il cardellino. Altro momento. Zefiro dolce spira, ma contesa muove Borea al suo vicino. E ultimo momento, e piange il pastorello, perché sospesa teme fiera borrasca e il suo destino.
allora toglie alle membra l'asse cosa vuol dire? Vuol dire stanche, toglie alle membra affaticate il suo riposo, il timor dei feri e le mosche e i mosconi, le mosche e i mosconi, lo stuor furioso.
brave che esistente puttana, veramente brave, ti potessi una meraviglia, che meraviglia. E Gastronà che mi pareva che venisse solo le catarrate dal cielo, insomma, no, penso. Bravo. E adesso l'autunno dell'autunno ho colto due momenti. Il primo è la vendemmia, sono i momenti topici o tipici dai topici, ma non i topici però. E sono i momenti tipici che sono topici, cioè significativi del luogo, e sono la vendemmia e la caccia. Perché una volta da noi nel Settecento i siorati andavano a caccia in autunno. Adesso invece voi siete molto più bravi perché andate in giro a ammazzare le bestie tutti i giorni dell'anno, e siccome non le basta neanche quello, andate a comprare anche gli esseri umani ogni giorno, no? E quindi siete molto più evoluti, no? Allora, della vendemmia, primo momento, celebra il villanello con balli e canti del felice raccolto il bel piacere e dei liquori di bacco. Stasera il liquore di bacco, il vino, è timida, perché mai sa le robe, è brava, ma è timida. Ma il vino bello, il vino e dei liquori di bacco accesi tanti finiscono nel sonno il bel godere.
che ho fatto sedere Anna Maria del Violino? Perché adesso con voi vogliamo tentare un esperimento. Quanto esperimento, maestro, prima, forme, coscienza e natura. Santi vita. E fa finta di capire, non capisce? L'esperimento è la prima forma della consapevolezza delle cose, della forma della natura. Avevamo parlato di cimento, dell'armonia e dell'invenzione. L'invenzione è quella, la meravigliosa dimensione melodica sotto le dita della bravissima Anna Maria del Violino. Ma l'armonia è qui, e l'armonia è la struttura portante di qualunque brano musicale. E adesso vogliamo farvi sentire la voce limpida e cristallina dell'armonia. E non vi stupirà riconoscere, qualcuno riconoscerà l'armonia di Beethoven, qualcuno riconoscerà no, dirà è l'armonia di Chopin, e qualcuno dirà no, è Morricone. Perché? Perché il linguaggio armonico è universale e l'armonia è la grammatica che è alla base di qualunque espressione musicale. Prego. la melodia a salire, a elevarsi, ad andare fino a dove? Fino a dove deve arrivare, per il su, al sublime. E quando coglie il sublime, coglie l'essenza di ogni dimensione artistica. Ora l'ultimo movimento del concerto, la situazione della caccia. I cacciatori alla novalla a caccia
con cani, corni, schioppi e sconforti. Fugge la belva, ne segue la traccia, già sbigottita e languida al gran rumore dei cani, corni, schioppi, languida minaccia di fuggire, ma oppressa muore. Mi aiuta un attimino queste parole, mi raccomando, stai attento. Agghiacciato trenevi algenti, sa vuol dire algenti? Ghiacciato, bravo, ghiacciato. E ghiacciato agita si chiamava così perché c'era il ghiacciolo. C'è un buon ghiacciato agita, devo fare la capacità. E al severo spirare d'orrido vento. Orrido cosa vuol dire? Che ti fa drissare il pelo. Il pelo, esatto. Orribile. Vedi che bravi che sei. Te devi stare con mica imparare. Corre battendo i piedi ogni momento. Perché si soverto già batteri. Dai.
sacchetto e dove deve questa danza? Vedete il potere evocativo della musica? Vedete quella finestra illuminata? Entriamo attraverso quella finestra. C'è una stanza dove ci sono delle persone sedute vicino al focolare e passano i dì quieti e contenti al focolare, mentre la pioggia fuori bagna ben il cielo. Persone dentro la stanza guardando fuori. Ho immaginato dei quadretti simpatici, vedono le persone che camminano sul ghiaccio a passo lento per timore di cadere, girsene intenti, quindi camminare piano per poi cadere. Ma poi sono anche i giovani, correre sul ghiaccio, ruzzolare, cadere a terra, di nuovo rialzarsi finché il ghiaccio, perché i giovani sono sempre imprudenti, si rompe e si disserra. E poi ho immaginato questo quadro cosmico: sentire uscire dalle ferrate porte Scirocco, Borea e tutti gli altri venti in guerra che si scatenano in un temporale, perché, vedete, questo è l'inverno. Ma dai, che gioia porta!
ringraziamo perché questo è uno spaccato di vita, grande, orgogliosi di questa nostra cultura veneta, è uno spaccato. Ovviamente non avrete sentito l'orchestra filarmonica del Veneto lì che avevamo noi, il colore degli strumenti, il timbro, tutto quello che è il grande maestro Vivaldi ha utilizzato per rendere al meglio e sapientemente i suoni della natura. La natura dei suoni di colori straordinari, non inutile andare in cerca di pellegrinaggio per cercare miracoli. Miracoli ci sono. La musica è il più grande miracolo, fatevi il dono di stare sempre vicini alla musica, di far ascoltare musica, di far studiare musica ai vostri figli. Si libereranno di questo tam tam allucinante, vediamo i risultati, no? La musica, in silenzio ascoltare un suono. Allora io ringrazio, questa è stata un'eccellente collaborazione, molto piacere di essere in questa Pressana. Ringrazio davvero una collaborazione che è fatta dal signor Sindaco e dall'amministrazione comunale, dal circolo Noi di Pressana, dalla Proloco. Inoltre ringraziamo Fotofin, Fioreria Luisa Edizioni, Mandorlato Marani, Berti Group, DM Impianti, Costruzioni Carli e Soldà, Autocucina Robert Maestrello, naturalmente dover ringraziare Don Paolo e tutti i suoi collaboratori. Per questa ospitalità. E come possiamo non essere stati stupiti, ammirati dall'archetto che il caldo, il colore, il suono e le vibrazioni della natura nel cuore porta e tien dall'archetto misterioso di Serena Cenna. Fondazione Arena, la vedete d'estate. E qui abbiamo anche le dita magiche che il cuore ci commuove e tutto ci dice Boscaro Maria Beatrice. La cultura, il sapere, il fascino, la maestria, il tuttologo che qui oggi ci ha deliziato, professor Massimo Celegato. Di latino e greco, amen, è ora felicemente in pensione ed edito alla cultura in senso lato. Ha scritto anche da poco una pubblicazione bellissima sulla storia di Antonio Pigafetta e la circumnavigazione. Ve la presenteremo casomai un'altra volta. Grazie Massimo. E io vi saluto con tutto il cuore e con il mio afflato Maria Rita Schenato. E devo dire una cosa alla quale tengo tantissimo. Questo concerto, che come vedete è stato ripreso, verrà caricato nel nostro canale YouTube Maria Rita e Maria Beatrice, ma vedete qualche locandina al giorno. Siamo partiti a fare questi concerti in piena pandemia, siamo partiti da Venezia e abbiamo fatto tutte le grandi città del Veneto, ma anche tanti paesi come questo, significativi, importanti per qualche ambito, per qualche ricorrenza. Siamo andati anche in Liguria, a Lizzano, Genova, siamo andati anche in Costruttura, abbiamo fatto una corsa, Sanremo, ecco, molti concerti e quindi continuiamo anche con il Veneto. Musica e dintorni, omaggio al Veneto, ci hanno detto anche il TG. E c'è i Veneti, attenti, mi raccomando. Grazie.
occasione. Grazie a tutti. Arrivederci.